Ciao e bentornati. Oggi vi volevo parlare della la mia esperienza del Botox, in particolar modo il Botox al massetere, che praticamente è un muscolo mandibolare che coinvolge molto spesso problematiche legate al collo, tensione cronica, la mandibola serrata oppure i grignare i denti. Quando avevo all'incirca 20 anni sono andata al dentista e ho scoperto che praticamente ho denti molto consumati e proprio perché durante la notte tendo a grignare i denti, che quando ho sentito, diciamo così, il dentista dirmi guarda che tu ti stai consumando i denti perché probabilmente durante la notte li grigni, mi sono anzi a dir vero anche stupita proprio perché mi sembrava impossibile perché io dormo con la bocca aperta. Però questa è un'altra storia. Quindi, spiegandomi il dentista che dopo il processo di portare le mascherine, quindi sistemare e mettere a posto i denti, che la situazione sarebbe migliorata perché durante la notte poi avrei portato una maschera contenitiva che mi permetterà di mantenere, diciamo così, i denti allineati durante poi tutto il tempo, perché una volta che metti l'Invisalign non è che poi smetti di portare le mascherine, in realtà poi per il resto della tua vita dovrai portare la maschera contenitiva, quella che permette di rimanere i denti dritti e soprattutto la porti durante la notte, quindi andrebbe a sostituire quello che è banalmente il bite. La problematica io pensavo che si sarebbe risolta in quel modo, invece poi nel tempo ho scoperto che quando sei molto stressato e hai diciamo così, l'abitudine di trattenere, stringere e accumulare lo stress nella parte mandibolare, per quanto tu, diciamo così, porti anche il bite, quindi sì, preservi la salute dei denti, purtroppo non preservi la salute, della parte cervicale o comunque ti fa male sempre la parte mandibolare. Quindi, poi devo dire che sono passati tanti anni prima che io capissi questa tematica qua e infatti a un certo punto il dolore è diventato praticamente insopportabile, quasi da non poter gestire, perché a un certo punto avere sempre le emicranie, avere sempre questa tensione cronica, sentirsi sempre, non dico arrabbiati, però comunque tutto il tempo tesi, molto tesa mi sentivo. E questo mi dava molto molto disagio e molte problematiche. Un anno e mezzo fa all'incirca, a quei tempi ho visto un video su TikTok dove praticamente ho visto queste ragazze americane che facevano vedere che facevano il Botox al massetere. E io mi sono detta, potrebbe aiutarmi. Effettivamente così è stato. Quindi, in cosa consiste? Praticamente il Botox al massetere io l'ho fatto un anno e mezzo fa, anche se ti dicono che in teoria dura all'incirca 6 mesi, dai 3 ai 6 mesi a seconda diciamo dalla potenza del tuo muscolo. Io l'ho fatto un anno e mezzo fa e non l'ho ancora rifatto perché al momento non ho la necessità perché riesco a gestire diciamo così, a gestire la tensione in modo diverso. Quando ho fatto il Botox al massetere è proprio perché ero arrivata al limite in cui il dolore era diventato insopportabile e banalmente diciamo così, i massaggini non bastavano più. Cioè massaggiarsi, andare a farsi un qualche massaggio da qualcuno, magari mi rilassava per un paio di giorni, massimo una settimana e poi si tornava appunto da capo. Quindi scoprire che esisteva un trattamento che praticamente ti metteva KO, quello che è il tuo muscolo dominante, quello che ti provoca sempre tensione, mi ha fatto subito prendere la foga di andarlo a fare. Sono andata immediatamente, ho trovato un posto a Milano dove praticamente si faceva ma praticamente quasi tutti i posti lo fanno il Botox al massettere. Praticamente ti fanno le punture in questa zona qua, qui, su entrambi i lati, anche se magari hai soltanto un lato quello più contratto, a prescindere, essendo che il nostro corpo funziona un pochino
va a compensarsi praticamente. Non puoi fare soltanto da un lato il Botox perché altrimenti un lato, diciamo così, si addormenta, funziona meno e l'altro diventa iperattivo. Quindi in ogni caso viene fatto su entrambi i lati, vengono fatte all'incirca 1, 2, 3, 4 punture, 5 all'incirca in questa zona qua, che vanno a rilassare la zona costantemente, diciamo così, tesa e infiammata. I benefici di questo trattamento li ho riscontrati, diciamo, nel breve arco di tempo. Ti dicono che il Botox all'incirca comincia a funzionare dopo 2 settimane, senti il beneficio in una maniera più importante. In realtà, per come ero tesa io, già nei primi giorni post trattamento sentivo proprio la zona estremamente sollevata, nel senso che sentivo più leggero, sentivo molto più rilassata, avevo meno voglia di stringere la mia mandibola, la mia mandibola. Comunque non tendevo a comportarmi allo stesso modo. Perché per quanto riguarda purtroppo questa parte qua, molto spesso uno non si rende conto, ma se si è, diciamo, persone molto, la maggior parte delle persone siamo tutti un po' soggetti ad accumulare tensione, essere psicosomatici, somatizzare lo stress, l'ansia, quindi solo che ognuno lo scarica a modo suo, cioè il corpo lo fa percepire a ognuno in modo diverso. E io, diciamo, avendo avuto la problematica di somatizzare e quindi trattenere anche, il mio corpo rispondeva con un accumulo di tensione per quanto riguarda la parte della bocca, quindi del muscolo del massetere, che è il muscolo della masticazione, e poi ovviamente quando sei contratto tutto il tempo qui, in un modo quasi inevitabile, ti contrae giustamente perché è tutto collegato, molto più collegato di quanto uno possa pensare, alla parte del collo e delle spalle. Quindi poi ti accorci perché sollevi poi, sei contratto, tieni sempre teso qua, sollevi poi le spalle, ti chiudi di spalle, vai a cambiare proprio a tutti gli effetti la postura, proprio perché il dolore tende ad accorciarci, a ricciarci, senti proprio una tensione cronica costante al tuo corpo. Quindi purtroppo se si tende a accumulare e quindi e soprattutto se il muscolo diventa così tanto forte da condizionarti non soltanto per un momento, ma tutti i giorni nella vita quotidiana in modo costante, c'è bisogno non soltanto più del bite, perché il bite può preservare la salute dei denti, però bisogna andare in qualche modo a rilassare e disabituare il muscolo del massetere a contrarsi, che poi c'è chi è bravo che riesce a risolverlo con magari dei massaggi o controllarsi meglio. Io purtroppo sul momento non sono stata così brava e efficace da poterlo risolvere in una maniera autonoma, quindi mi sono dovuta effettivamente affidarmi ai professionisti per addormentare, in particolar modo perché il Botox che cosa fa? Praticamente il Botox va a addormentare la comunicazione neurologica, da quello che ho capito. Non sono medico, quindi non prendete sul serio, nel senso che la spiegazione non è così tanto scientifica, nel senso che praticamente la tossina botulinica, quella che viene iniettata nel muscolo del massetere, che poi se uno fa così con il dito lo sente proprio, se fa male, se è teso, lo va a addormentare, cioè le riduce la comunicazione neurologica al cervello, cioè il cervello non riesce più a mandare lo stesso stimolo al muscolo, quindi è come se tu lo disabituassi, lo rieduchi a comportarsi in modo diverso, perché viene sollecitato di meno, riceve minore comunicazione, quindi anche quando sei stressato o comunque i pattern si ripetano, almeno il muscolo smette di comportarsi nello stesso modo, quindi non scarichi tensione come è scaricato sempre. Quindi molto spesso sì, il Botox andrebbe anche rifatto magari in maniera più frequente a seconda di come è forte il proprio muscolo,
ma banalmente nel tempo puoi farlo anche meno, proprio perché il muscolo si atrofizza, cioè nel senso che diventa meno forte, come se facessi meno palestra. Facendo meno palestra, ovviamente, che se non fai palestra per un anno, 2 anni, ovviamente la muscolatura non è forte come quando stringi la mandibola tutti i giorni per 7, 8, 9, 10 anni o per tutta la vita. Di conseguenza disabitui e dai meno mm, resistenza, meno forza al muscolo stesso, perché ovviamente quando ci pensi, se uno ci pensa, quando si era piccoli, ovviamente il massetere o in generale la muscolatura non aveva questa forza. Purtroppo negli anni diventa più forte perché tendiamo ad accumulare tensione, l'ansia, stress e negli anni purtroppo il nostro corpo, assimilando tutto quello che ci accade dentro, intorno, cambia le proprie abitudini, cioè il proprio modo di comportarsi, di difendersi e di conseguenza nascono tensioni croniche, costanti e soprattutto in determinate parti del corpo, perché purtroppo il nostro corpo tende a accumulare e soprattutto a sovraccaricarsi, quindi se non si trova un modo a sciogliersi, si può ricadere e vivere tensioni molto forti che condizionano purtroppo non soltanto, diciamo così, una zona specifica, ma anche altre parti del corpo come il collo, le spalle, proprio perché la tensione è andata a espandersi anche nel resto del corpo. Quindi se ci hai mai pensato a farti il Botox oppure in generale hai sempre la tensione nella parte della mandibola oppure se hai il click nella parte mandibolare, sicuramente trovare un modo per sciogliere questa tensione che da sola, se non fai qualcosa purtroppo non se ne va, perché c'è bisogno di intervenire o con i massaggi o con trattamenti da specialisti, oppure diciamo, soluzione più rapida e efficace sicuramente il Botox, senza ombra di dubbio, perché diciamo artiglieria forte, pesante, bam, è finito. Quindi, per quanto riguarda la mia esperienza, io sono molto soddisfatta e anzi sono molto grata perché quando si parla in generale del Botox, la prima cosa che ti viene in mente è che siano tutti trattamenti dal punto di vista estetico e si parla molto poco del Botox dal punto di vista terapeutico perché il Botox sì, aiuta contro le rughe, ma in caso in cui si hanno problematiche, esempio come nel mio caso, ovviamente il Botox diventa anche un buon alleato per andare a risolvere problematiche legate alla psicosomatica e alla tensione cronica. Quindi il Botox può aiutare non soltanto come anti-age, ma soprattutto per andare a risolvere le tensioni croniche alla parte del nostro corpo mandibolare che purtroppo può creare anche dolori all'emicrania, mal di testa e quant'altro. Quindi questa è la mia esperienza. Se anche tu hai mai fatto Botox al massetere o in generale dove hai fatto il Botox, condividi la tua esperienza, come ti sei trovato, trovata e soprattutto se ti ha aiutato effettivamente. Se vi piacciono questi tipi di video dove si parla un po' di trovare un modo di stare bene nel proprio corpo e cercare di risolvere le tensioni che possono nascere nel nostro corpo nel tempo, ti invito a iscriverti al canale e ai prossimi video. Spero di esserti stata utile e ti auguro una buona giornata o una buona serata, dipende da quando mi stai guardando.